grazie a tutti, buona domenica, un saluto a tutti coloro che sono collegati in diretta, anche buon pranzo, mi immagino che qualcuno stia anche mangiando, pranzando, quindi direi di iniziare subito. Vi ricordo che da ieri facciamo un bollettino al giorno, quindi diamo la comunicazione una volta al giorno per un fatto di economia e anche di organizzazione del lavoro. Però continuiamo a dare i bollettini. I tamponi effettuati sono 256.286. Le persone in isolamento, come vedete, stanno scendendo, siamo a 11.913. I positivi, il numero di positivi sono 15, accertati fino ad ora 15.935. E continuo a ripetere che il numero di positivi è un dato abbastanza aleatorio, perché dipende dal fatto dipende dai tamponi che si sono fatti, quindi se una comunità ha deciso di fare tamponi oppure no. I ricoverati sono 1.448, continuano a scendere, sono 23 in meno rispetto a ieri, rispetto all'ultimo bollettino di ieri a mezzogiorno, 1.448. Le terapie intensive continuano a scendere, siamo a 184, ieri erano 190 se ricordate. Peraltro c'è un altro dato interessante, che è il secondo giorno oggi nel quale le terapie intensive non coronavirus superano il coronavirus, quindi è da 2 giorni che c'è anche questa inversione. Sono 197 oggi le persone in terapia intensiva che non sono coronavirus. I dimessi sono 2089, i morti sono 918, sono esattamente 18 più di ieri, e se andiamo a vedere la mortalità totale, compreso tutto anche il calcolo della mortalità extraospedaliera, cioè fuori dagli ospedali, in totale i morti da coronavirus in Veneto ad oggi sono, a quest'ora, anzi a un'ora fa, sono 1087. I nati sono 68. Allora, 2 brevi considerazioni. Le considerazioni sono presto dette, nel senso che questa mattina abbiamo fatto anche questa mattina una lunga videoconferenza e poi anche una riunione con i direttori generali. Poi l'assessore Lanzarini vi darà magari qualche aggiornamento sulle case di riposo ancora. Allora, noi abbiamo testato tutti i dipendenti della sanità, si sono fatti i test in tutto il mondo delle case di riposo. Vi ricordo, non vorrei mai che fosse sfuggito questo dato, che questo vale quasi 120.000 persone, 60.000 più o meno case di riposo, 30.000 ospiti e 30.000 lavoratori diretti e indiretti, e altri 54-55.000, ma si può dire anche 60.000 che sono a corredo, quindi 110-120.000 persone testate. I direttori generali hanno ovviamente diciamo, il piano di sanità pubblica, ecco, questo è il termine esatto, prevede che si vadano a testare e seguire le case di riposo, è il piano di sanità pubblica che abbiamo adottato vista l'emergenza, e proprio per questo fondamentalmente tutti i giorni si entreranno nelle case di riposo a continuare a far test, quindi con un'azione di mantenimento, visto considerato che il primo giro totale si è fatto, in maniera tale che il nostro obiettivo sia quello che alla volta di 10-11 giorni si rifaccia sempre il giro, ogni 10-11 giorni, facendo circa un 8-10% di test al giorno in tutte le case di riposo, ogni 10 giorni si è rifatto il refresh per tutti gli ospiti. Questo ci dà motivo di pensare di poter stabilizzare ovviamente tutta questa partita. Domani l'assessore Lanzarini vi darà dei dati importanti che sta elaborando rispetto alle case di riposo, vi darà dei dati per fasce di positività,
e quindi vedremo quante case di riposo hanno contagi zero, e ce ne sono. Per dire, stamattina mi è arrivato un messaggio dalla sindaca di Arzignano e mi ha detto: posso dirti ufficialmente che i contagi da noi sono zero. Ma così vi ho citato 2 case di riposo di Fara di Soligo e altre Monastiere e altre Follina e molte altre case, il che vuol dire che poi il tema gestionale ha pesato moltissimo su questo fronte. Detto questo, è giusto che siano presentati tutti i dati, visto e considerato che abbiamo 300 case di riposo. Per quanto riguarda il futuro, voi sapete che ieri noi abbiamo avuto una videoconferenza con i colleghi presidenti alle 16 e poi si è riunita la cabina di regia alle, penso fossero alle 18, se non ricordo male, con Conte, per il tema della ripartenza. Noi come Presidenti di Regione abbiamo riportato in un documento delle richieste chiare, che sono quelle ovviamente del non essere ufficio complicazioni e affari semplici, che la ripartenza, io ho fatto un intervento ieri ricordando che risulta fondamentale pensare che già ottimamente riusciamo a dare una risposta con il dispositivo, cioè la mascherina è una condizione sine qua non. Quando facevo l'esempio anche ai colleghi presidenti, quando vediamo che i 10.000, quasi 10.000 medici della sanità, degli ospedali si sono infettati per l'1,3% e stiamo parlando di un campione non rappresentativo, perché non è un campione di popolazione normale che fa una vita normale, ma è un campione non rappresentativo statisticamente perché è più esposto al rischio, fa l'1,3% con distanza sociale zero, nel senso che il paziente viene manipolato, quindi non c'è la distanza prevista, non c'è il rispetto del droplet o quant'altro, quindi si capisce che la riapertura parte dalle mascherine, punto. Parte dalle mascherine una serie di provvedimenti che noi abbiamo scritto nel nostro piano, che sono assolutamente affrontabili da qualsiasi impresa. Ci sono molte imprese che si iscrivono ad essere, delle imprese sperimentali, il che non vuol dire che apriranno domani mattina perché sono nel protocollo sperimentale. Sono aziende che già sono aperte per i codici Ateco e chiedono di poter anche essere oggetto di sperimentazione. Questo è fondamentale e quindi ringrazio tutti quelli che si sono messi a disposizione. Dicevo, noi abbiamo chiesto quindi che non ci sia questa visione di ufficio complicazioni e affari semplici, cioè nel senso che l'interesse è quello di lasciar vivere i cittadini e che facciano sicuramente in sicurezza, ma che siano misure assolutamente applicabili. Dall'altro che ci siano delle linee guida a livello nazionale. Sappiamo che il comitato scientifico sta elaborando una serie di prescrizioni, di indicazioni. Io le chiamerei linee guida perché poi ogni regione va da sé e riuscirà poi a calare queste linee guida con dei provvedimenti sul territorio, questo proprio per attutire magari eventuali rigidità. Ed infine che ci sia un'apertura. Allora la mia posizione è quella che se c'è supporto scientifico è giusto che si apra. Sancito che si può mettere in sicurezza il cittadino, sancito che siamo davanti ad esempio per la nostra regione a un trend che ormai da quasi 2 settimane è decisamente con una tendenza all'attenuazione degli effetti del contagio, direi che si può affrontare agevolmente questo tema, il tema della riapertura. Tempi. Io speravo ci fosse qualche segnale in questo limbo che ci separa dal 4 maggio. Spero che qualche segnale arrivi anche prima, dopodiché immagino se no che il 4 maggio sia assolutamente la deadline, no? la linea ultima oltre la quale appunto ci siano solo che provvedimenti per le aperture. Basta, non aggiungerei altro, passerei la parola a voi oggi così andate a casa presto. Scusate, Latino di Padova, lo dico io così sarà. Buongiorno Presidente. Sì, ciao. A proposito di riapertura, insomma, che è un tema, mi pare, un tema d'attualità, il tema
No, guarda, non te lo so dire, nel senso che i colleghi mi dicono che è stata una discussione, diciamo, interlocutoria e anche tranquilla e serena da quello che mi hanno raccontato. Io non sono nella cabina di regia, perché c'è il presidente Bonaccini, c'è il presidente Musumeci e c'è il presidente Totti, scusate, Fontana. Detto questo, c'è ancora qualche giorno da qui al 4 maggio, probabile che ci siano anche, diciamo, delle decisioni, diciamo, in via sperimentale che si possono prendere, però mi sembra di aver capito e di capire dall'interlocuzione che è in corso che comunque il 4 maggio rappresenti assolutamente una data importante per la ripartenza, e dopo cercheremo di capire la qualità di questa ripartenza e la quantità, cioè quante imprese e che tipo di imprese. Io spero assolutamente che si affronti questo tema, perché altrimenti sarebbe difficile sostenere anche con i cittadini che si aspettano in sicurezza di poter avere meno restrizioni. Ecco, a questo proposito, un'altra domanda. Sempre è emersa, da quello che apprendiamo insomma, nel corso dell'introduzione della cabina di regia, è emersa l'ipotesi di, come dire, di un blocco iniziale degli spostamenti da regione a regione, e in particolare per quanto riguarda il Veneto si parlava del Veneto occidentale soggetto a questi limiti iniziali. Ti risulta qualcosa? Al momento no. Al momento non mi risulta assolutamente questo, anche perché se parlano del Veneto devono parlare con noi, non ci risulta questo. Magari ci sono anche delle basi scientifiche, però al momento non ne sappiamo nulla, cioè, assolutamente no. Certo che sarebbe difficile bloccare lo spostamento fuori regione quando tu apri le imprese, cioè le imprese cosa fanno? Si fermano al confine e lanciano i pacchi al volo in modo tale che nessuno attraversi il confine, cioè, mi sembra ridicola come soluzione. Cioè, queste soluzioni vanno bene in regimi di quarantena, ma non in regimi di apertura, dove le imprese per costituzione investono sui rapporti, sulle relazioni, sulle connessioni. E poi cosa vuol dire? Vuol dire che i treni si fermeranno e faranno scendere le persone? Non lo so, pensate, i treni sono ancora in funzione, quindi vieteremo di utilizzare tutti i mezzi pubblici che attraversano i confini regionali? No, lo dico perché da fonti della regione Campania, ad esempio, ma in parte anche da parte della Puglia, si è insistito su questa necessità di limitare nella prima fase i movimenti da regione a regione. Sì, ho capito, ma ripeto, ok, è una prima forma di autonomia, ben venga, no? Il Sud ha deciso di sposare il nostro progetto autonomista, non so, lo dico come battuta, poi posso fare anche un appello, finitela di dire nord contro sud, se sono loro che dicono che chiudono le frontiere sarà sud contro nord o no? Una volta nella vita è possibile che dite anche questo? Cioè, loro propongono di chiudere i confini regionali, la Campania, i titoli nord contro sud, è sud contro nord sta roba qua, altro che nord contro sud. Vabbè, a parte questo, dico che mettetevi nei panni di un cittadino che sale in treno, quindi vuol dire che i treni verranno tutti soppressi. Tutti i treni che escono dai territori regionali non hanno più senso di esistere, quindi Frecciarossa non partirà più da Milano e va a Roma, sta fermo, non c'era più nessun tipo di trasporto che potrà essere autorizzato, e quindi che proposta è questa qui? Ma che proposta è? Se stiamo parlando di confini regionali, se poi c'è qualcuno che vuole preservare, che so, un'area perché è un'area delicata, un'area ad altissima popolosità, un'area dove ci sono persone a rischio o quant'altro, questo è comprensibile, ma che uno dica che i confini regionali non si varcano, si spiegheranno come faranno a mettere in piedi tutte queste misure. Fermo restando che noi siamo sempre stati quelli che hanno ospitato e accettato tutti, questo ribaditelo, io non ho fatto ordinanza di mandare via la gente dalle seconde case. Rete Veneta, prego. Ciao. Presidente, anche stamattina io credo che ci sarà molta confusione a partire da domani mattina, nel senso che il settore ha spesso parlato anche del settore della moda come un settore strategico che deve ripartire. Assolutamente sì. Proprio
Ma guardate, queste aziende, conosco la vicenda, ci è stata segnalata, aprono perché hanno dei codici Ateco, sono autorizzate. Sono aziende che fanno queste attività per le quali sono autorizzate, esempio la prototipazione, se stai parlando di calzature, no? Dico che aprono secondo i criteri stabiliti, debbono rispettare l'accordo dei famosi 13 punti, governo, parti sociali e datori di lavoro, per cui noi continueremo a fare i controlli con le SPISAL e se qualcuno, senza mettere in piedi uno stato di polizia, se qualcuno ha qualcosa da segnalare lo segnali con serenità, ce lo segnala, però insomma ci debbono essere i dispositivi, i distanziamenti, i gel e tutte le storie che bisogna avere nelle aziende. Ma guardate, le aziende che noi abbiamo controllato fino ad ora, penso che il 99-98% fosse assolutamente in regola. È stato magari qualcuno che magari ha avuto qualche dipendente che aveva la mascherina al collo piuttosto che una mascherina non cambiata. Io vedo aziende, le avete viste anche voi, fra l'altro in TV, ne abbiamo viste, che danno 3 mascherine al giorno, mattino, mezzogiorno e sera addirittura. Per cui penso che se è così è in linea con gli accordi sottoscritti. Massimo Fennaro dice... Mi ha anticipato, volevo chiedere delle aperture anticipate, se che sia possibile anche a livello governativo, sembra abbiano lasciato qualche possibilità alle aperture al 27 di questo mese per determinati settori, tra cui moda e cantieri. Questo va nella linea di quanto richiesto da lei? Sì, diciamo, gira questa notizia, però è bene attendere che si consolidi. Io non l'ho fatto accenno. Ma secondo me se ci sarà la possibilità di fare una preapertura, una vernice della fase 2, definiamola così, un'anteprima della fase 2, si dovrà consolidare con un decreto del Presidente del Consiglio dei Ministri, quindi un nuovo DPCM che autorizzi a ulteriori nuovi codici Ateco, perché poi alla fine è tutta una partita di codici. Presidente, posso? Buongiorno, Ciao Emiliano. Mi permetta una battuta. Mi lascia un po' perplesso la parola semplificazione in Italia, abbiamo già visto un po' già con gli aiuti economici, la curiosità per accedere e tutto. Siete fiduciosi insomma che riscontro avete avuto? Ma guarda, noi abbiamo una soluzione molto semplice, i colleghi delle regioni, i colleghi governatori la condividono con me, che se abbiamo le linee guida, no? Cioè, applicate l'accordo parti sociali e datori di lavoro fatto col governo, piuttosto che altre linee guida macro, poi calarle sul territorio in maniera esecutiva e sarà a far nostro. L'assessore Lanzarin ha già incontrato le parti sociali e il tavolo con i datori di lavoro, domani entro mezzogiorno restituiscono le eventuali osservazioni al nostro piano, ma sono assolutamente, è un piano assolutamente sostenibile e che sicuramente mette in salvaguardia i lavoratori. Cioè, noi insomma abbiamo una visione molto semplice, vi ho fatto adesso, per carità, è diventato un tormentone quello del box in spiaggia e evito di fare altre battute, però quello vuol dire semplificare. È inutile che mettiamo il box dove non tira un filo d'aria e dove comunque è antiestetico, dove cioè, troveremo delle modalità, ma con gli operatori stiamo costruendo il progetto con gli operatori che ci dicono: guarda, noi riusciamo a togliere una fila di ombrelloni sì, una no, o aumentare le distanze, poi mai in spiaggia con la mascherina, se vai in mezzo alla gente te la metterai sta mascherina, no? Se invece stai lì tranquillo, distanziato a prendere il sole, te la togli e prendi il sole. E in acqua come faccio? In acqua vai col tubo respiratore, con la mascherina e con le pinne, cosa volete che vi dica? Cioè bisogna anche avere un po' di senso pratico poi sulle cose. Peraltro c'è il tema, molti mi hanno scritto dei parrucchieri, quindi però allora, c'è chi sa solo fare i tutorial per dire che la mascherina non va bene perché non riesci a tagliare bene i capelli in zona orecchie e altre robe del genere. E poi c'è chi invece mi manda un tutorial, Veneti, Semo, e hanno già brevettato una mascherina adesiva. E quindi
l'appoggi, si attacca alla pelle e te la toglie appena hai finito l'attività dal parrucchiere o dal barbiere e ti rimetti la tua. E questo vuol dire avere senso pratico, è inutile che stiamo qui a parlare cioè qua c'è un mondo di esperti, vedo video, tutti che sa tutto, però dovremmo fare una lista, faremo un albo di quello tutti che sa tutto. Se uno si iscrive, io sono uno che sono della categoria tutto che sa tutto, ecco, bene, ti iscrivi quando abbiamo un problema, non alla fine, all'inizio ti chiamiamo, ma all'inizio, non alla fine. Tutti bravi a fare i tutorial adesso sul coronavirus. Io avrei con un po' di quotidiani, Un commento sulla situazione estera, quindi è scandaloso quello che sta accadendo in Inghilterra, le case di riposo abbandonate completamente questi anziani e i numeri che per giunta dei decessi non vengono nemmeno segnalati o inseriti in ambito... Sì, ma noi cittadini, perdonatemi Emiliano, quante volte come italiani, no? Quante volte abbiamo esaltato nella comunicazione e neanche nelle discussioni la bellezza degli altri, no? Ma quanto più bravi sei gli altri, e i tedeschi, e la Gran Bretagna, e gli Stati Uniti. E voi dovreste fare dei pezzi, ve lo suggerisco, perdonatemi, ve li do io i numeri di telefono, dei nostri ragazzi, lavoratori o studenti che sono a Londra, che sperano di poter scappare per tornare a casa, o che sono negli Stati Uniti, che sperano di poter rientrare velocemente. Questa è la realtà, perché tutta come si può dire, questa sublimazione della fuga di cervelli, che sembra quasi che i ragazzi che sono rimasti qua siano degli imbecilli, e secondo me è sbagliato, il che non vuol dire che sono andati via i peggiori, sono andati via bravi ragazzi che giustamente fanno un'esperienza all'estero, ci mancherebbe, è giusto farla, però è giusto riposizionare un po' questa visione che diamo sempre, che gli altri sono sempre più bravi. Abbiamo capito che con questa vicenda la sanità che forniamo noi non è una sanità che si trova in giro per il mondo. Siamo d'accordo su questo o no? Voi lo sapete che in Gran Bretagna restano in casa, non è che se li vanno a prendere e li portano in ospedale. Lo sapete che nei paesi del nord Europa a 80 anni tu non puoi entrare nell'ospedale, devi morire a casa. Queste sono le indicazioni che danno alla popolazione. Ma lì fanno addirittura le maratone, sì, io me le ricordo queste frasi all'inizio del coronavirus. Lì non si fanno tanti problemi, però se la gente mi chiama e piange perché vuole tornare a casa e non riesce a trovare un mezzo per poter scappare e tornare a casa. E abbiamo i nostri ragazzi a Londra, ve lo dico io cosa stanno facendo, sono chiusi in casa con 2 giri di chiave. Io ho chiesto, ma scusate, la spesa? No, neanche la spesa, perché per fortuna esiste un'applicazione, ci facciamo portare la spesa, cioè evitiamo di uscire di casa. E tu dici perché? Perché se ci ammaliamo è finita, dobbiamo arrangiarci. Ecco, io passerei un attimo a giornali e agenzie. Francesco Dalmas a Sky News, con numeri così alti di positivi, tra l'altro asintomatici in case di riposo, anche 1 su 2 come Cesare Malanotti e Fenzi, state pensando a nuove forme di intervento da parte dell'US oltre a quelle già? Ma guardi, c'è il piano, dopo l'assessore Lanzarini ne parlerà, c'è il piano di sanità pubblica che è stato introdotto dopo ovviamente con la vicenda coronavirus. Vi dico che ci sono case di riposo che hanno un alto numero di contagiati, case di riposo che non hanno neanche un positivo. E non è che respirano l'aria di un altro continente. Peraltro, prima l'assessore citava Follina, o le 2 case di riposo di Fara di Soligo sono esattamente nella zona di queste 2 case che ha citato Dalmas. Per cui se ci sono due diciamo, attività che si fanno, l'isolamento dei positivi all'interno della casa di riposo se possibile, perché logisticamente sia possibile, oppure c'è lo spostamento di pazienti coronavirus o dei negativi, dipende poi dai numeri all'interno della casa di riposo, spostamento fuori dalla casa di riposo. Alda Ranzan, il Gazzettino. Prima domanda, la sperimentazione veneta sui test sierologici rientra oppure no in quella più vasta a livello nazionale? Le varie IP, immagino. Le varie? Le varie IP rientrano
ovvio che sono tutti dati condivisi. Considerate, dico a Alda Vanzan, si consideri che il professor Plebani su 3.000 kit che aveva a disposizione, ci ha detto, ne ha già utilizzati 2.000, quindi ancora un migliaio di prelievi, di test da fare, e poi avremo già i primi risultati. E ovviamente sono in rete con il professor Lippi e con altre microbiologie del Veneto, che tipo Vicenza e Treviso, che fanno anche loro dei test sierologici. E seconda domanda, i test sierologici eseguiti dai laboratori privati possono essere considerati attendibili e a cosa possono servire? Test sierologici di laboratori privati significa test rapidi o il prelievo del sangue? Perché a me risulta che i laboratori privati facciano, magari lo chiediamo ad Alda se ce lo specifica. Comunque i test sono sempre test che hanno una validazione in base alla certificazione che hanno, bisognerebbe capire che tipo di test. Cristina Giacomuzzo, giornale di Vicenza. Bonaccini, riportano i giornali nazionali, pare che ieri abbia rivendicato la possibilità di decidere su asili e scuole di infanzia, come a dire noi vogliamo riaprire forse già dal 4 maggio. Lei cosa ne pensa? No, nel senso che se è pur vero che siamo davanti a una fascia d'età, tipo le scuole, che è meno vulnerabile diciamo di fronte al virus, è altrettanto vero che diventano dei grandi carrier, dei grandi vettori del virus nelle famiglie e nella comunità. Carlo, posso inserire un attimo? Sì, Prevedere che i genitori vadano a lavorare, i bambini li portano dai nonni, come c'è necessità di prevedere qualche studio? Ma c'è assolutamente necessità, Massimo, anche perché il vero tema è quello della gestione dei ragazzi e dei bimbi, dei minori. È ovvio che trovare una soluzione non sarà facile. A mio avviso la soluzione vera è quella di provvedere con un provvedimento a livello nazionale, perché poi c'è di mezzo il tema lavorativo, no? Magari molti sono disposti, a ricorrere a un part-time piuttosto che ad avere un incentivo per avere qualcuno che accudisca i figli. Qualcuno mi scrive e mi dice: ma possiamo contare sui centri estivi? Se le regole sono quelle di oggi, le restrizioni sono quelle di oggi, ho l'impressione che i centri estivi sia dura. Asili in azienda? C'è chi lo fa, però nel momento in cui fa l'asilo aziendale vuol dire che vanno bene tutti gli asili, perché io ho visitato degli asili aziendali anche in passato, ci sono alcuni che hanno 20, 30, 40 bambini, cioè comincia a essere una popolazione rappresentativa.